All'Elemondo sabato 17 aprile 2021 ho letto una bellissima frase buddista che dice: se non sai cosa fare non fare nulla. Non so cosa fare. Mamma mia, ma sito buddista ti? No! Moi sito unionista. Fermo vedere, se noi bugiari dice che sono bugiaro. Ecco qua. Mua. Arancio verde forever. Allora, visto che qualche fenomeno dice che mi diverto solo se faccio fatica, ho pensato, devo inventarmi qualcosa da fare per fare fatica. Allora, visto che ho fatto il lungo brenta con Milady, ho fatto il lungo brenta con la Gnegne, ho fatto il lungo brenta con Xina, quasi quasi può dare a fare il lungo brenta con la mia amata e adorata Dulcinea, fermo vedere la mia amata e adorata Dulcinea, se nei bugiari dice che sono bugiaro, così che porto un regaletto alla mia principessa e che tiro il collo al pignatta. Quindi, patate le munde, adesso mi metto in marcia una quarantina di chilometri con monofreno e vediamo come va. Orwa. Beh, gne gne, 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 gne gne. Ah, e un'altra frase buddista che amo moltissimo è: una menzogna fa in tempo a girare mezzo mondo che la verità sta ancora mettendo le scarpe. È una trasposizione mistica di uno slogan che adoro, cioè il lupo sarà sempre il cattivo se le favole le racconta solo il Cappuccetto Rosso. Quindi patate le munde gne gne gne, per le scimmie volanti gne gne gne. Metto qua sotto un link sulle scimmie volanti così faccio anche informazione e con questo chiudo, ma proprio chiudo. Quindi adesso in marcia, patate le munde, au revoir. Succede qualche cosa di strano nelle notti di luna, qualcosa che neanche io capisco bene cos'è. Mi viene fuori il pelo dappertutto nelle notti di luna, al punto che nemmeno io sono sicuro si tratti ancora di me. Strada trovo sempre qualcosa